Ancora due parole soltanto per presentare il primo dei due brani che sono stati musicati a Villotta, appunto da Fulvio Madotto. La lirica di Beppi Zampar della prima Villotta incontra la bellezza materna in un breve inno all'esternazione dell'amore della Madonna nei confronti del figlio e della gioia della maternità. Inizia dicendo che non era una signora, ma che era tanto bella, era come un'aurora, era come una stella, e poi prosegue sul fatto che per una madre il bambino è tutto, il figlio è tutto e rimane sempre un bambino, qualunque età lui raggiunga. E questa madre lo guarda con amore, lo guarda con sorriso, un sorriso che poi però si spegne, si congela sulle sue labbra nel momento in cui le viene portato via, le viene strappato per essere appunto così, crocifisso, in questo caso parlando della Madonna, però è una cosa che capita, che può capitare a qualunque madre, per qualunque madre questa canzone viene scritta e questa poesia viene scritta da Beppi. Colgo l'occasione per dirvi che il commento, la traduzione, le poesie e anche una bella immagine della nostra Madonna di Capriva, quella che portiamo in processione ogni anno, lo trovate poi sulla pubblicazione che appunto è stata edita dal gruppo. Cominciamo le nostre note su note con Voce di Mare. Alla 33 anni, Barone Mari, alle semplici